Buongiorno Presidente. Buongiorno. Buongiorno. Prego la sua esperienza. Benissimo. Allora io avrei dovuto avere una presentazione che non c'è, quindi andrò a braccio, userò questo come falsariga. Allora, il titolo della mia presentazione è Verso la sostenibilità sistemica. Perché questo? Quando io sono nato 50 anni fa, eravamo metà sul pianeta. Dico, metà. E cosa è successo? Evidentemente abbiamo scoperto le risorse. Queste risorse si chiamano petrolio. Il petrolio ha migliorato la qualità della vita in maniera talmente dirompente da generare un'esplosione demografica. E questa esplosione demografica segue esattamente i principi della etologia, che è la scienza del comportamento in biologia. Abbiamo trovato le risorse e ci siamo riprodotti come se fossimo cavallette. È esattamente come fanno le cavallette quando trovano un territorio pieno di risorse, le consumano e quando poi sono finite inizia la fase della miseria e del declino. È metaforico, ma mica tanto, perché per fortuna, le risorse fossili stanno cominciando a finire, almeno il petrolio, ancorché ne abbiano trovato delle altre, in particolare il gas naturale. Però, come ogni volta che vi è una crescita, diciamo, del benessere e dell'economia che ha prodotto un allungamento della speranza di vita incredibile, il miglioramento della salute, mai come oggi vi è un tasso così basso di povertà, mai come oggi vi è anche un tasso di alfabetizzazione a livello planetario, quindi vi sono degli aspetti profondamente positivi e ciò che viviamo come insostenibilità sistemica oggi è in realtà una conseguenza di ciò che abbiamo avuto e continuiamo ad avere di positivo. Allora, per parlare dei singoli, componenti della insostenibilità sistemica, innanzitutto quella economica, con uno specifico riferimento all'Italia, che ahimè ha l'onore di essere forse il paese che più di tutti testimonia l'insostenibilità sistemica. La grande recessione, come si chiama ormai, dal 2008, ha colpito l'Italia forse più di qualsiasi altro paese. Siamo ancora in recessione tecnicamente perché anche l'ultimo trimestre ha visto una decrescita del PIL del 0,1%. Sono ben 11 trimestri consecutivi che la disoccupazione continua a crescere, abbiamo ormai una disoccupazione del 13,6%, abbiamo 3,5 milioni di disoccupati, 46% di disoccupati giovanili al di sotto di 25 anni, con punte del 60% nel sud Italia. Questo ovviamente si è riflesso sul carico fiscale, che è ormai il più elevato d'Europa, con il 43,8%, con ben 4 punti sopra la media europea, con un carico fiscale, un total tax rate, come si chiama, complessivo per le aziende del 65,8%, quindi vuol dire che oltre 200 giorni all'anno le imprese li pagano per pagare le tasse allo Stato. Sono numeri pazzeschi. Siamo naturalmente scesi all'8ª potenza industriale, eravamo la 5ª quando noi andavamo a scuola. Abbiamo perso dunque 100.000 fabbriche, secondo le statistiche più recenti, oltre 1 milione di posti di lavoro, e il debito pubblico nel frattempo non ha fatto altro che crescere, perché siamo in una situazione di deficit. Quindi siamo saliti al 135% del debito pubblico sul PIL, quando eravamo al 104% nel 2004. Quindi questo sta a dimostrare in maniera numerica, algebrica direi, che se l'economia non cresce va verso il collasso e quindi è, come dire, strutturale il fatto che l'economia contemporanea in cui viviamo sia insostenibile, perché o cresce o va giù, come se fosse un aeroplano. Questo naturalmente si riflette parimenti sull'insostenibilità sociale che sta peggiorando la situazione sociale anche in Italia. Esiste questo misery index che mette assieme la disoccupazione e l'inflazione, che naturalmente in Italia è nei record, all time records, superiore al 14%,
contro solamente un 8% del 2007, prima della crisi. I redditi familiari sono calati del 7,3% in un biennio, secondo la Banca d'Italia. Nel 2012 hanno diminuiti del 7,3% rispetto al 2010. E abbiamo un'economia sommersa in conseguenza del fatto che si fa difficoltà a arrivare a fine mese, che ormai ha raggiunto il 21,1%. Quindi vi è un problema sostanziale che comincia anche in Italia. Non è ancora un paese in una situazione di allarme sociale, ma ci siamo vicini. Parliamo poi dell'insostenibilità ambientale, che è all'origine del problema. Ricordo che il global warming ormai, quindi il riscaldamento globale, è una certezza. Ricordo per coloro che non lo sanno che siamo verso una direzione molto pericolosa, perché nessuno dice: ma se la concentrazione di anidride carbonica nell'aria dovesse superare i 500 parti per milione, noi siamo oggi a 400 circa, ma partiamo da 250, al di sopra delle 500 parti per milione vi è un rischio elevato che il fenomeno del riscaldamento globale diventi irreversibile. Già oggi la quantità di gas serra che ci sono nell'aria non potranno che essere sequestrati per ritornare alle condizioni precedenti, perché siamo in una condizione di irreversibilità. Quindi bisogna agire rapidamente, perché gli effetti del riscaldamento globale li vediamo tutti, e voglio ricordare che il Mediterraneo e la nostra parte del Mediterraneo, centro-sud, è forse una delle regioni più colpite, quindi siamo sempre di più nel nostro paese di fronte a un rischio di dissesto ecologico, geologico, siamo sempre di più verso un rischio di incendi e di danni piuttosto consistenti all'agricoltura. Allora, come può questa economia positiva del team di Jacques Attali, di cui ho l'onore di far parte, dare una risposta? Allora, tutti conosciamo il concetto dello sviluppo sostenibile. Orbene, penso, ipersemplificando, che l'economia positiva sia lo sviluppo sostenibile che segue una certa definizione razionale, che è quello di soddisfare i nostri bisogni senza compromettere i bisogni delle generazioni future. Già questo sarebbe molto. L'economia positiva ci aggiunge questa parolina magica che è stata citata da Jacques Attali: l'altruismo. L'altruismo è il futuro, sviluppo sostenibile, altruismo. Allora, l'altruismo è una cosa che non dovrebbe costare tanto, perché è una forma di egoismo intelligente. Già lo storico economico Carlo Cipolla nel 1976 introduceva la teoria della stupidità umana e diceva che criminali sono coloro che fanno il vantaggio di se stessi al danno del prossimo. Sprovveduti sono coloro che fanno il vantaggio del prossimo a danno di se stesso. Stupidi sono coloro che fanno il danno di se stessi e degli altri. E quindi per simmetria, intelligenti sono coloro che fanno il vantaggio proprio e il vantaggio degli altri. Quindi è il concetto di win-win che è alla base di questo concetto di economia positiva. Allora, come si fa? Pragmaticamente, io sono un imprenditore, quindi devo ogni giorno agire dei comportamenti, sono un padre di famiglia, devo ogni giorno agire dei comportamenti. Io credo che la cosa alla fin fine sia semplice, ed è quello di lavorare sulla simmetria degli opposti. Allora, conservazione e soddisfazione dei desideri devono andare di pari passo. È un esempio questo, quindi ogni volta che consumo, che prendo l'automobile, che mi compro un vestito, che vado al ristorante, devo pensare allo stesso momento a farlo in modo anche da conservare. Molto semplicemente perché il cosmo e gli uomini siamo totalmente interdipendenti, e se distruggiamo il cosmo, distruggiamo l'umanità. E quindi non credo che vogliamo tutti estinguerci. Parimenti, simmetria degli opposti, il presente e il futuro. Quando Jacques Attali ha detto che il carpe diem è la peggiore
delle filosofie che si possa applicare, presente e futuro, lavorare sugli opposti. Quando soddisfacciamo dei desideri materiali degli individui, non dimentichiamoci che ci sono le comunità, e Dio sa se voi conoscete la nozione di comunità, e che le comunità rispondono a degli interessi economici, sociali ed ambientali. Qui mi soffermo, perché non tutte le comunità hanno contemporaneamente interessi economici, sociali ed ambientali. Se voi pensate a una comunità religiosa, a una squadra sportiva, di solito hanno o interessi sociali o interessi economici, ma ho individuato solamente 3 tipi di comunità che hanno contemporaneamente interessi economici, sociali ed ambientali, e questi sono, metaforicamente, gli stati come se fossero dei palazzi. I palazzi sono fatti di muri e i muri sono le imprese e i muri sono fatti di mattoni e i mattoni sono le famiglie. Quindi le famiglie che costruiscono i muri, che costruiscono le imprese, quindi l'economia portante del paese, che costruiscono gli stati, sono i fondamenti della società. Quindi incrociando, e mi dispiace proprio che non abbiate questa presentazione, questi 2 cicli, quello della soddisfazione dei desideri individuali materiali del presente, il consumismo, assieme al ciclo della conservazione degli interessi delle comunità, interessi economici, sociali ed ambientali del futuro, sono 2 cicli che messi assieme creano un infinito come simbolo della economia positiva. E le 2 risorse chiave di questo ciclo, diciamo, dell'economia positiva, che è il ciclo dell'infinito, sono la conoscenza e il capitale. Allora, in Italia questa economia positiva, l'Italia ha una ricchezza che vale più dell'oro, è la bellezza. Spero che riusciremo a fondare con l'amico Maurizio Di Robilan nei prossimi settimane o mesi la Fondazione Italia Patria della Bellezza, che persegue uno scopo semplicissimo, che è quello di cercare di mettere assieme con legami deboli, perché di più non si può fare in Italia che siamo paese di narcisisti, mettere assieme il patrimonio di bellezza che è atomizzato sul territorio. Ogni città ha i suoi musei, ogni città ha i suoi teatri, e con ciò cominciare a valorizzare questo incommensurabile patrimonio italiano di bellezza. La bellezza è ciò che guida l'evoluzione, perché dal punto di vista cognitivo e comportamentale noi siamo costantemente alla ricerca di stimoli di piacere, e una volta che li abbiamo individuati li utilizziamo come fonte ispiratrice delle nostre strategie creative, siano esse riproduttive o produttive, per migliorare il nostro modo di vivere nell'ambiente. Tutto questo è alimentato dalla bellezza, perché il sistema cognitivo che abbiamo ci ha fatti così. Orbene, l'Italia ha l'opportunità straordinaria di avere questa denominazione di bel paese, meritata: mari, monti, laghi, colline, montagne, un sacco di patrimoni dell'UNESCO incredibile, di avere 3000 anni di storia e di essere il baricentro socioculturale del Mediterraneo, che è la culla della civiltà. Allora questo ha fatto sì che in questi 3000 anni di storia le migliori menti del mondo che hanno attraversato il nostro paese, ispirate dalle bellezze della natura, hanno sedimentato uno strato che oggi viene, non so se a torto o a ragione, quantificato come 60% del patrimonio culturale del mondo stratificato in Italia. E la bellezza continua ad arricchirsi, perché ancora oggi, non a caso, l'oro del paese è l'industria creativa e culturale, la manifattura, ciò che voi fate con le vostre mani, le meraviglie del nostro territorio, della nostra produzione. E questo è un vantaggio competitivo che ha l'Italia endogeno, un vantaggio competitivo che non può che essere accelerato o rallentato a seconda della quantità di energia che ci mettiamo dentro. E quindi qui ci vuole che questi 3 soggetti economici, le famiglie, le imprese e lo Stato,
si rendano conto dell'oro dell'Italia, si rendano conto che questo è un mercato gigantesco, un mercato da già oggi 730 miliardi, che equivale a un terzo del PIL italiano a livello mondiale. L'Italia ha un numero di settori in questo comparto del cosiddetto lusso, come viene chiamato a livello mondiale, più di qualsiasi altro paese. Ho l'onore di rappresentare la Fondazione Alta Gamma, che fa questo di mestiere, che rappresenta quindi l'alta industria creativa e culturale. Siamo 80 imprese dei settori della moda, del design, dell'alimentare, dell'ospitalità, della velocità, della bellezza, della cultura. Che altro? Ce n'è ancora, di sicuro ne ho dimenticati. E abbiamo questo vantaggio della trasversalità, che alla fin fine i prodotti non si vendono, come nel caso per esempio dei francesi, come prodotti, ma sono degli ambasciatori di un Italian lifestyle che è così amato nel mondo. Questa è la ricchezza dell'Italia, è da qui che dobbiamo ripartire, è da qui che possiamo raddoppiare gli export, quindi bene fa adesso, invece di essere qui con noi, Matteo Renzi a essere in Cina ad esportare, perché se noi esporteremo la nostra bellezza, faremo lavorare le nostre fabbriche, i nostri laboratori, ripartirà l'economia, ripartiranno i salari, ripartiranno i consumi interni e pian pianino andremo verso la via della salvezza. Un'ultima nota, la mia attività, la Illy Caffè, 1934, anzi 33, pardon, quindi più di 80 anni di storia, un'azienda fondata su un'idea semplicissima del nonno: serviremo il migliore caffè al mondo, che poi è diventato un sogno, il sogno di far diventare il caffè l'elisir della felicità. E quindi questo sogno, che quindi ci ha portato ad arrivare a una nostra missione, che è quello di deliziare gli amanti della qualità della vita nel mondo attraverso il migliore caffè che la natura possa dare, esaltato dalle tecnologie e dalla bellezza dell'arte. Quindi una miscela unica in cui il meglio del caffè, il meglio della tecnologia e il meglio dell'arte si fondono per trasformare una tazzina di caffè da un misero kick di caffeina, come era il caffè negli anni 70-80, quando era una commodity, a un oggetto di piacere, a il più grande e più sostenibile lusso quotidiano che ognuno di noi si può permettere. E quindi per realizzare questo sogno bisogna partire da un modello di impresa. Allora, Illy è una stakeholder company certificata. Gli stakeholder in italiano si chiamano portatori di interessi. E qui vi è una differenza sostanziale tra il modello della stakeholder company e la shareholder company. Gli shareholder sono gli azionisti e le shareholder company perseguono il profitto come profitto per l'azionista. Questo è il modello americano, questo è il modello che una volta che è stato, esagerato, strumentalizzato per arricchire gli speculatori, ha portato al dissesto che ci ha portato poi alla grande recessione. E quindi gli stessi padri, Michael Porter, della shareholder company si dicono pentiti e ci portano alla teoria della stakeholder company, dei portatori di interessi. Quindi una gerarchia in Illy Caffè che è stata una anticipatrice di questa teoria della stakeholder company, una gerarchia dei portatori di interessi consumatori. Mio padre diceva: sono loro i padroni, i clienti che sono i nostri partner nel deliziare i consumatori, i collaboratori senza i quali non avremmo clienti deliziati, i fornitori senza quali non avremmo l'elisir della felicità, i fornitori. 50 paesi nel sud del mondo, 25 milioni di famiglie, paesi in via di sviluppo. Dobbiamo affrontare questi temi delle loro comunità, del loro futuro, della loro sostenibilità, nel mentre serviamo caffè in un bar. Sono due cose, due opposti che devono mettersi assieme. Le comunità dunque, ed infine gli azionisti, che sono nella parte bassa di questa piramide rovesciata e stanno al servizio dell'impresa, non viceversa. E questo modello di impresa persegue l'economia, la sostenibilità economica, sociale ed ambientale. Quella economica attraverso il principio della
share value, quindi creazione di valore e condivisione di valore con i portatori di interessi. Persegue il principio dell'economia sociale attraverso la crescita dell'individuo, attraverso principalmente la conoscenza. E questo è il motivo per cui abbiamo fondato una università del caffè, alle quali partecipano quasi 30.000 partecipanti ogni anno in 25 sedi nel mondo. Corsi che vanno dal più semplice corso introduttivo, dalla pianta alla tazzina di mezza giornata, fino però al master degree in economy and science, un aftergraduate al quale partecipano 18 ragazzi all'anno di tutto il mondo che stanno diventando i professionisti delle future generazioni. Ed infine la sostenibilità ambientale attraverso il concetto del rispetto. Innanzitutto non inquinare, non sprecare e utilizzare per quanto possibile materiali rinnovabili. Ecco, con questo tipo di impresa abbiamo un sogno che è quello di far sì che il caffè diventi la bevanda simbolo dell'economia positiva. L'avevo già scritto in occasione del primo LH Forum l'anno scorso alle Havre e lo ribadisco quest'anno dicendo soltanto che forse siamo vicini alla realizzazione del sogno, perché il prossimo anno abbiamo tutti, come italiani, una grande opportunità che è l'Expo 2015. L'Expo 2015 per la prima volta incentrato sull'alimentazione ha fatto sì che, considerata l'importanza del caffè in questa economia, le autorità dell'Expo abbiano dedicato al caffè un padiglione intero, si chiama Coffee Cluster, dove avremo occasione di celebrare mettendo assieme 12 paesi produttori per la prima volta con 140 paesi consumatori e di rappresentare il presente, passato e futuro del caffè nelle sue dimensioni del prodotto, della cultura e dell'esotismo. Sarà la più grande celebrazione del caffè della storia. Avremo modo di esaltare le sue 3 grandi virtù che sono il piacere, la salute e la sostenibilità e chissà che non migliori, oltre che il piacere del consumo, le condizioni di vita nei paesi produttori. Vi ringrazio.